Dietro a queste montagne si nasconde il Natisone. Il fiume raccoglie le acque delle quattro valli che tagliano selvagge foreste, talvolta impenetrabili, ricche di corsi d'acqua, solitarie, nascoste, silenziose. Sono dominate dal Matayur, un monte aperto e luminoso che si affaccia con la sua docile mole sulla pianura friulana e sulle coste orientali del mare. Qui la natura è un bene prezioso, coltivato dai pochi abitanti che sono rimasti a cogliere i ritmi delle stagioni. Le valli sembrano prendere corpo da Cividale, la loro naturale porta d'ingresso. Poco più in là, il piccolo paese di San Leonardo, custode discreto delle cascate di Cot, un piccolo e defilato gioiello della natura. Le acque del torrente Pod Tamoran alimentavano un tempo numerosi mulini, ormai senza vita. Il suo percorso nervoso è interrotto in un anfiteatro magico, nel quale la cascata di Cot produce la sua incessante e chiassosa esibizione. In questo scenario unico un tocco di vanità.
le bacche scarlatte di un piccolo pungitopo endemico raro, il Ruscus hypoglossum, che vivacizza i colori dell'autunno.